Bella raga, ciao a tutti, il commendone veneziano, siamo stati su Football Manager e siamo con la nostra stagione con la Dinamo Kiev contro il Vardar nei preliminari di Europa League. Ok raga, abbiamo un attimo di riprendere il discorso dopo la bella vittoria in campionato. Ok, allora abbiamo la squadra, insomma, io li metterei il buon Blockin. Ok. Qua abbiamo i centrali. Dobbiamo un attimo fare mente locale ragazzi perché è da un po' che non gioco. Qua abbiamo le riserve, ok. Perfetto. Sì, diciamo che abbiamo problemi un po' di... come si dice? Abbiamo un po' di problemi dal punto di vista rosa che non è lunghissima, però sappiamo che il primo anno è un po' duro a far mercato. Rebrov è ancora morto, però manca poco, insomma 2 settimane. Rossigno qua non può giocare. Vabbè. Andiamo ragazzi, speriamo insomma di almeno in Europa League dopo la pesante sconfitta in Champions nei preliminari di poter andare avanti, sarebbe insomma già qualcosa, ecco. Ok raga, si parte. Vai raga. Contro il Vardar si può vincere insomma, perché capisco le leggende, capisco tutto, ma a Kiev voglio la vittoria e sento subire gol possibilmente, grazie. Ci vuole un po' chiaramente per creare l'intesa giusta con la squadra. Mamma mia, subito rischio, mamma mia il portiere, a tiro traversa, è andata veramente di lusso. Niente, dominio del Vardar. Ragazzi, cioè, cerchiamo Torello del Vardar. Finalmente recuperiamo palla, bella, no, il bella, rigore. Calcio di rigore per la Dinamo. Vediamo se Sheva la mette. Speriamo. Sheva. C'è tensione. Gol! 1-0. Andriy Shevchenko. 1-0. Non hanno ancora fatto niente chiaramente. Ragazzi, cerchiamo di chiuderla. Zavaro. Oh, mamma mia, che miracolo del portiere. C'è. È gol o fuori gioco? No, fallo? È fuori gioco. Peccato. Però lo diamoli, stiamo giocando bene adesso. Buono. Attenzione Pessottino. Ai, no, non ci credo però dai, cioè, contropiedone scandaloso. Mamma mia. La difesa purtroppo non è diciamo il punto forte della squadra, ma va bene. Attenzione Pessottino. Dai ragazzi. Andriy, bellissima azione, Belanov. 2-0, signori, che azione della Dinamo. Ottimo, 2-0. Spero di cominciare a prendere ritmo. Blocking, fuori di poco.
La squadra c'è. Buono Zavarov, per nessuno, molto bene. L'importante è cercare di non subire gol, sai, insomma la vittoria per il 4-5-0 che ora anche un gol possiamo prenderlo. Ogni tanto ci perdiamo in errori che poi rischiamo il contropiede, Mandré la recupera, bella, il bella, mamma mia. Calcio bailado all'Olimpiski di Kiev. Ci vogliono queste vittorie, insomma, per cercare di far morale la squadra dopo, ripeto, una sconfitta pesante nei preliminari di Champions, che però sappiamo, insomma, che su questa mod sono veramente difficili. Vai Bela, traversa oscena, ma va bene. Pessottino, Bela no, Pessotto per il Bela show, mamma mia, però la regala il portiere. Devo fare un po' di... Mettiamo Belanov in attacco e purtroppo si manca sempre il destro. Devo andare un po' di riposo anche a Sheva, quindi accontentiamoci di questo. Ok, lo mettiamo fuori ruolo, però serve una alla destra che non troviamo, cioè è veramente dura perché non solo Rebrov, c'è bisogno di un giocatore in più, cioè, diciamo che Belanov fa le due cose, ma mi servirebbe uno in più perché non abbiamo soldi. Se non mi ricordo stiamo comprando qualcuno, ma non mi sembra. Cerchiamo di non prenderlo, che riapriamo tutto. Bravissimo Tian, dalla, mamma mia, subito. Va bene, dai, 2-0, andiamo a casa 2-0 per piacere. 21 tiri a 6, direi che meritiamo la vittoria, si va a vincere molto bene. Ok, ottima vittoria, ottima. Ottima vittoria. Non commento l'arbitro. Ciao. Trasferimenti. Vabbè, loro arriveranno fra 30 anni. Benissimo. Cioè, ma un'ala destra a questo punto anche una merda, basta che prendiamo qualcuno perché mi sarei rotto anche i baroni. Allora, nuova ricerca. Posizione. Interessato, se ho capito, ma questi costano 30 miliardi di euro, cioè... Sono anche una pippa perché... Mamma mia, ho capito tutto, però veramente c'è gente... Beh, Yaremchuk però, scusa, Ucraina, cioè mi sembra la soluzione ideale. Quanto costa? 2 milioni, allora noi non abbiamo soldi. Siamo poveri noi. Allora mettiamo 35.
Scusa, a sto punto andiamo sul sicuro. Mm, 1,8. Io non ho budget, fiori, cioè non è cattiveria. Non ce l'ho il budget. Ok. Vediamo, magari. Mi farebbe schifo, sinceramente. Fa quello che deve fare, è già buono. 23 anni, va bene, insomma, cioè, ci può stare, ci può stare. Torna alla Dinamo. Via negoziati. Finalizziamo le promesse. Ok. Contratto esistente, prende un cazzo, quindi che non rompa i maroni, sinceramente. Allora, stipendio. Bonus firma 500.000, commissioni per la gente. Vediamo cosa vuole. Vabbè, dobbiamo prenderlo, quindi non è che possiamo tanto trattare. Ok. Almeno ci prendiamo una alla destra in più che ci serve assolutamente perché siamo messi molto male. Nega l'interesse di una cordata. No, Fio, ti prego, se no cambiare presidente perché non sarebbe proprio benissimo. Sarebbe proprio una cosa eccitante. Ok. Adesso abbiamo l'Alexandria. E vediamo cosa combiniamo. La rosa della Dinamo deve essere scelta. Ok. Il problema è che, vabbè, speriamo di poter mettere... di poter mettere anche l'ultimo acquisto, però. Speriamo. Ok. Buono, la squadra è contenta. Ecco, Kolotov, ma si spaccano tutti. Ho 3 settimane fuori, ciao. Bene. No, no, ma tutto perfetto, tutto perfetto. La fortuna è della nostra. Devo cercare il campionato, chiaramente voglio il campionato come rimandato. Vabbè, modifica budget. Ok ragazzi, arriva la corte di Veneziano. Yaremchuk, selezione rosa. Un giocatore in più che non fa male. Buono. Adesso vediamo un po' le finanze per capire come siamo messi. Allora, budget trasferimenti 0, perfetto, stipendi. Vabbè, stipendi, insomma, dai, non vediamo. Possiamo fare anche così. Tranquillamente. Ok, allora Rebro purtroppo è ancora morto. Kolotov anche lui non è messo bene. Allora qua serve difensore centrale e destro. Qua tra i due abbiamo Fomenko. Ok. Certi li vendiamo per fare cassa comunque a gennaio, così ci compriamo giocatori sicuramente più forti. La squadra mi sembra anche bella in forma. Però insomma Luzzi non può mancare. Ok.
Vediamo che un po' di ritmo a partita. Ok, però direi di tenere Belanov che sta facendo cose da assoluto protagonista per il momento. È uno dei migliori della squadra, se non il migliore come media voto. E va bene. Ok. Buono, salviamo sempre per sicurezza che se il portiere muore, insomma giochiamo senza portiere e non va bene. E vediamo, tanto l'Europa League aveva un po', diciamo, blindato la qualificazione. Certo, su sto gioco con sta mod, le rimonte sono dietro l'angolo. Yaremchuk, mettiamo il 21. E andiamo, Dinamo Kiev, Alexandria. Voglio la vittoria, non mi interessa nient'altro, dai. Siamo la Dinamo. Tanto lo Shakhtar. 2 vittorie, un pareggio, che sarà la squadra, mi sembra di Dnipro più fastidiose. Dai mezzo. Che miseria. Certo che ho bisogno di rivedere Rebro, cioè Rebro Sheva, dove cazzo è la coppia che scoppia? Mamma mia. Incoraggiamoli. Partita molto fiamma, 35esimo ancora 0-0. Zavarov. Belanov. Vojnov. Vai blocking. Perfetto. Dai, il cross per Sheva, ci abbracciamo, dai cazzo. Andrei! Eccolo qua. Boom boom, 1-0. Vaneggio della... Cazzo, ricominciamo da capo, perché scusa? Mamma mia il Bela, e sono 2 in 3 minuti. Comincia a prendere forma. Continuate così. Deve essere un progetto di 2 anni quello a Kiev. Vai Zavarov. Bravissimo, blocking, mamma mia, portiere aveva fatto un miracolo atroce. Pallaccio, mamma mia. Pallaccio spaventoso. Zavarov. Traversa di Sheva, gol di Belanov, ma cioè, ha fatto un tiro al volo di proporzioni bibliche, mamma mia. Proviamo Yaremchuk, togliamo il Zava. No, scusate, porca troia. Allora, togliamo il Bela. Va bene. E poi al posto di Zavarov, Buriak. Ok. Perfetto. Istruzioni Loda. E la squadra c'è.
La squadra c'è, ragazzi. C'è sotto. Blokin, Buriak, Demienko. Peccato. Ottima vittoria, tranquilla, senza mai rischiare, ben fatto. Allora, collodiamo i giocatori che giocano bene. Però, scusa, devo andare anche... ok. Scusa, cioè, non possiamo non interagire. Perfetto, buono. Adesso abbiamo il ritorno di Europa League. Mercato chiuso comunque assolutamente, perché... Conferenza stampa. Centrocampista offensivo a destra. Boh, sì, l'abbiamo acquistato per quello, perché siamo praticamente senza giocatori. Può fare anche l'attaccante, comunque un giocatore polivalente ed è perfetto per noi. Speriamo di non avere problemi in Europa League. Ok, non ho voglia di dire che sono favorito, che poi porto sfiga. Buono, allora, sono fiduciosi. Rebro manca ancora 3 giorni. Allora, qua facciamo un po' di turnover e preghiamo. Buriak per Zavarov. Posto di Belanov. No, non posso neanche registrarli, giusto? Spero della prossima sì. Mikhailichenko qua. E qua si viene a mettere almeno un difensore, l'altro lo mettiamo dopo, ma spero che non ci siano problemi, perché veramente mi girano i maroni. Ok. Andiamo. Per il ritorno speriamo sia una formalità. Tanto in campionato bene 2 vittorie consecutive nelle prime 2 giornate, in maniera tranquilla, autoritaria. È chiaro che il campionato, insomma, siamo comunque i favoriti con la squadra che abbiamo l'obbligo di vincere, però non è mai semplice. Cerchiamo di dare un po' di ritmo partita a tutti, perché ancora non abbiamo tutta la gente in forma e non va bene. Vai. Cerchiamo di fare un gol il prima possibile, così da chiudere la pratica. Grazie. Il Vardar gioca sempre alla tiki-taka, come l'è andata, però non è portato gran benefici. Vediamo adesso. Guarda il culo, mamma mia. Vai Prest, vai. Bellissimo, mamma mia che gol. E con questo gol siamo abbastanza tranquilli.
la squadra c'è. La generale il problema è prendere un po' di giocatori magari dell'est Europa, perché insomma, voglio cercare di prendere giocatori anche abbastanza congeniali, perché andare a prendere giocatori latini, per carità, cioè prendere spagnoli, italiani, per carità Pesotto, vabbè l'ho preso perché era l'unico che potevamo prendere in quel ruolo che non costasse 150 miliardi di euro, però non mi vedo neanche uno spagnolo dominare, per carità. Vediamo, bisogna prendere Boban e Savicevic, però la vedo duretta. Qua tutto tranquillo, adesso mettiamo anche lui. Così diamo un po' il ritmo partita a tutti. Tanto Deportivo Show 4-0. Diamo il ritmo partita a tutti quanti. Un po' di riposo ad Andrì. No, blocking. Tanto risultati roboanti. No, che cazzo di roba è? Ok, buono 1-0. Va bene così, passiamo il turno. Senza rischiare nulla. L'Olimpia Lubiana. Qua sicuramente qualche giocatore forte c'è. Sì. Me coglioni. Questa sarà già più duretta, eh? Però sappiamo che in questo modo tutte sono difficili. Allenamento. Ok. Siamo già a settembre. Ah, può anche, però... Sì, dai, può anche andare, sinceramente. Buono. Gli invincibili, figli, gli invincibili. Ok. Grande Sciavkovski, non vedo l'ora di metterlo, cazzo, titolare. Oh, il brasiliano qua. Ah, le cose. Già si allena male, molto bene, molto bene. Partecipa alla conferenza stampa. Ok. Va bene. Dai che Rebrov sta scalpitando, non si riusciva a portarlo in panca. La vedo un po' dura, però noi ci proviamo. Contro il Liv. Il Viv, adesso non so la pronuncia, onestamente mi manca. Ok, Rebrov ancora non lo portiamo. Però ci portiamo loro assolutamente. Ok,
Allora il Bela c'è. Qua mettiamo blocking. In difesa rimettiamo il mitico Turianschick. Ok, andiamo con la titolare. E Zavarov. Boh, perfetto. 18 agosto, che praticamente comincia presto, perché penso ci sarà una pausa per una sosta invernale, che sarà la neve copiosa in quel di Kiev. Ai ai ai. Andiamo raga verso la gloria eterna. Stressato Belanov. Ok. Sheva. Ok. Andiamo a prenderci altri 3 punti fondamentali per il cammino nella Premier Division Ucraina. Rigore. Quanti rigori, mamma mia. Vai Andretti, prego, siglalo. Gol! 1-0 dopo 2 minuti su rigore. Andretti. Il re dell'est colpisce ancora. Vediamoli subito, quelli sono contenti. Certo che lo Shakhtar, ragazzi, megoglione. Sarà una bella sfida con lo Shakhtar di Donetsk. Tanto piove col sole, classica pioggia col sole ucraina. Igor! Bella, no! 2-0. Vogliamo già chiudere la pratica. Rosso, rosso, e se ne va sotto la doccia. Arbitraggio favorevole alla Kiev, alla Dinamo. Sudditanza psicologica. E godo. Zavarov, non perdermela, grazie. Ok. Belanov. Mamma mia, Demianenko. Calcio bailado. Mamma Zavarov. Il problema è che siamo in 2 o 3 squadre e se vincono sempre tutte basta la sconfitta e perdiamo. Ok. E proviamo. Rosigno. Ok. Zavarov. Abbiamo una partita in meno, però ragazzi Dnipro e Shakhtar vincono sempre, quindi in realtà non sarà semplice vincere se tutte vincono sempre. Zavarov, Rosigno, Belanov, Priest. Ed è gol ancora del Bela, ragazzi. Sarà dura però, perché ragazzi adesso c'è abbondanza a destra con Reuro che deve rientrare, sarà comunque lui il titolare ovviamente. No, vediamo un Belanov morto però, Ultimo cambio.
Lodiamo questi ragazzi che stanno giocando un calcio spaventosamente bello. Ci aveva fatto un gol, comunque il tabellino l'ha timbrato, va bene così. Oggi il mattatore è Igor Belanov. Yaremchuk. Ah vabbè ragazzi, ma questi tirano missili terra-aria. Yaremchuk, peccato. Ma calcio bailado a Kiev. Non ci capisce più niente il Liv. Priest. Gol ancora. Damenenko, mamma mia. 0-6, mi ricorda un derby. 11 maggio 2001, quella data non la scorda più nessuno, e soprattutto l'azzurro nero che quel derby ha perso 6-0. Adesso non mi ricordo se era proprio così il coro, però va bene, licenze poetiche. 5 partite senza subire gol, dominio puro ragazzi, dominio puro. Ok. Belanov show ragazzi, mamma che bella, mamma, e come sta salendo il Bela ragazzi, godo. No. Oh. Complimenti per l'ultima partita. Ok, facciamo l'ultima per vedere come andiamo contro l'Olimpia Lubiana, che questa sicuramente sarà una partita molto più difficile. Ma la squadra comincia a carburare e la cosa mi piace. Ok. Qua vabbè, succede, vabbè, chi se ne frega sinceramente. Formazione consigliata, mettono Priest. Ecco, allora a questo punto lo mettiamo perché è vero che blocking magari. Dai, bisogna vincere però ragazzi, l'Olimpia Lubiana è una buona squadra, ma noi abbiamo i campioni per poter vincere. Io voglio prendere Calazze proprio, cioè, non è una Dinamo senza Calazze. Ah, ok, possiamo registrarle adesso. Come no? No, perché no? Ma perché non posso? Vediamo se ne tolgo un altro per curiosità. Allora sì, la vedi. Allora qua, uno dei due. Era 15, 14. Allora, Fomenko, ciao. E mettiamo Yaremchuk. E dopo, solo un cambio, insomma, preferisco avere Yaremchuk. I tifosi della Dinamo ci credono. Verita, dai, cazzo, che spesso sarà contento che insomma alla sua come si dice, convocazione con la Denmark. Ok, portiamo Rebro, ma non penso giocherà. E mettiamo Priest per un blocking un po' in difficoltà. Cioè blocking fondamentalmente è una punta. Vabbè, se si gioca bene Priest mettiamo blocking come riserva di Sheva, me ne frega, cioè, nel senso. Vai contro Olimpia Lubiana. Partita difficile. Ok. E anche Belanov. Dai. Andiamo a prenderci l'Europa League. Voglio dare gironi, cazzo, lo possiamo perdere. Ci vorrebbe un gol a Lubiana. Piove. Piove sempre a Lubiana.
ragazzi. È un po' dura in Europa, leggermente dura in Europa. Che coglioni. Ok. Il danesino oggi non mi sta fallendo, un po' uno dei peggiori in campo, Andiamo di offensiva, un gol serve, cazzo, perdere 1-0 è stato pesantissimo. Tanto la Dinamo Zagabria sta umiliando il Deportivo, incredibile, gol. Niente da fare, in Europa rischiamo di uscire anche dai preliminari dell'Europa League. Mamma mia che dura. Allora, blocking. È così, vabbè. Europa problematica. E Yaremchuk per Belanov. Stanno fallendo un po' tutti oggi, 2-0 pesantissimo, dobbiamo fare almeno un gol, se no è dura. Dobbiamo fare almeno un gol, se no è dura per il ritorno. Palo. Incredibile. Incredibile palo. Non ce ne va una giusta. Peccato veramente. Niente da fare. Male, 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 raga. Male, male, male. Niente, Yaremchuk non riesce a prenderla. Fa quello che vuole il Lubiana, purtroppo. Niente da fare. Rischiamo anche di prendere il terzo, dai. Mamma mia. Vabbè, avevo un piede fuori dall'Europa League purtroppo. Niente, la squadra non è pronta per l'Europa, questo è poco, ma sicuro. Ci vorrà un miracolo a Kiev, che la vedo abbastanza complicata. Qua neanche non vado. Abbandono, mi incazzo. Shevchenko è stato visto allo stadio, bene. Va buon raga, saluto del comandante veneziano, benissimo in campionato, male in Europa. Ciao!